A presto A presto Abbiamo trovato la neve Dopo due settimane di claustura a causa Covid Finalmente siamo liberi Ci aspetta un bel giro in costiera amalfitana A presto La prima strada che abbiamo percorso Ci ha portati al valico di Chiunzi Dove di qua si ha una vista Sul Vesuvio E su tutta la città sottostante Il panorama è fantastico E si ha una visuale ampia del territorio La giornata ideale La giornata perfetta Ora entriamo a salderiso E vi faremo vedere le specialità infinite di questa pasticceria Peppè Buonissima Sembrano buone Non l'ho ancora assaggiata Però so già che è buona Sono praticamente opere d'arte Non sono lucine La strada di Agerola Ed è veramente fantastica Perché si ha un'altra prospettiva della costiera La prospettiva è dall'alto Solitamente si percorre la strada Ed è abbastanza vicino al mare Indice di qui Si è praticamente Sulla cima quasi Nella costiera amalfitana Ed è meravigliosa Se avete intenzione di visitare la costiera amalfitana Sicuramente il lato migliore per percorrere questa strada E' questa parte qua Parte da di frequenze Poi si prolunga verso Sorrento E fate il giro Lune dei mummi Allora Sulla Allora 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 una delle sette meraviglie del mondo spettacolo giornata top, mare top, tramonto top, tutto top amici top, e lei, la splendida buongiorno, questo è il casino che ci aspetta da rimettere al posto abbiamo percorso tutta la costiera mafitana poi abbiamo incontrato degli amici che ci sono venuti a trovare da Napoli, dalla Calabria abbiamo avuto una camera vista panoramica molto panoramica ecco, un negozio KTM e questo è pronto oggi ci aspetterà un'altra bella giornata ne andremo bei posti grazie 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 il lago sembra anche ghiacciato Abbiamo un'attenzione ghiaccio ragazzi con il sole, la neve, il lago La gente si guarda male Però sempre attenzione ghiaccio In realtà si sta bene Abbiamo provato di peggio Now we're from miles away Sometimes I can't breathe so effortlessly You left me with nothing Power of my melody You left me with nothing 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 E ora ho meritato premio Dopo la passeggiata Mi sposto Interessante Questi sono i premi che ci piacciono Belli Questo è il brindisi finale Brindiamo a questa giornata Auguri di buon anno Il primo giro dell'anno Abbiamo inaugurato a B Il primo giro dell'anno